La casa sventrata, i detriti scagliati a decine di metri di distanza. È impressionante la scena che si è presentata ai soccorritori giunti nella villetta in via Viola a Cintello di Teglio Veneto, distrutta da un'esplosione alle 9 del mattino. A perdere la vita Dario Vazzoler, 65 anni, ex bancario. Erano da poco passate le 9 quando l'uomo è entrato in garage azionando il basculante elettrico. Sarebbe stato proprio questo a provocare una scintilla ed innescare lo scoppio di una bombola di GPL. Fortissimo il boato che ha fatto tremare i vetri delle case vicine ed è stato avvertito in gran parte del paese. L'esplosione non ha lasciato scampo al 65enne travolto dalle macerie. A dare l'allarme è stata la moglie che si trovava al piano di sopra. La donna non ha riportato ferite ma è sotto shock. Sul posto hanno operato le squadre dei vigili del fuoco giunte da Portogruaro e Mestre che hanno estratto Dario Vazzoler dalle macerie. I sanitari del 118 non hanno potuto che constatarne il decesso. Terminate le operazioni di soccorso e messa in sicurezza, l'abitazione è stata posta sotto sequestro dai carabinieri che ora conducono le indagini sulla tragedia.